Oggi ti parlo di quella risorsa che ha a che fare col 90% della risoluzione dei problemi. Ascoltami fino in fondo. Ti piacerebbe sapere a che cosa equivale il 90% della risoluzione del tuo problema in qualunque ambiente? Ebbene, oggi parliamo proprio di questo, ma per chi non mi conoscesse, mi chiamo Caruso Colzi e mi occupo di libertà. Il mio primo valore è appunto la libertà e la mia missione è di cercare di rendere più libere possibile le persone e lo faccio attraverso l'ipnosi, attraverso la PNL, attraverso tutti quei meccanismi che possono aiutare una persona davvero a tornare libera dal fumo, dal peso, dall'ansietà, da tante di quelle cose che ci danno fastidio nella vita quotidiana. Ma entriamo nel vivo del discorso perché oggi trattiamo un tema davvero davvero importante e che ti servirà comunque nella vita. Perché vedi, ognuno di noi in qualche situazione della vita attraversa dei momenti difficili, affronta dei problemi e se ti chiedi qual è la cosa più importante, e la scienza ha dimostrato che è il 90%, qual è quella roba così importante che tu puoi mettere in atto per risolvere il problema? E beh, la mia risposta è molto semplice. Il 90% della risoluzione di ogni problema è l'atteggiamento e l'intenzione. O se preferisci, detto in inglese, il mindset è l'attitude. Vedi, sono tanti anni che lavoro con persone quotidianamente. Nella risoluzione di alcuni problemi gli aiuto ad attraversare un percorso che gli porti da un punto A in cui sono, che non gli piace, fino a un punto B che noi nel nostro lavoro chiameremo obiettivo. Ma per attraversare, per fare questo percorso, c'è questa cosa molto importante che deve essere presa subito in considerazione, che è l'atteggiamento che tu hai. Ma quante volte nei video ti ho detto che le persone che arrivano alla disperazione non possono praticamente fare nient'altro che una cosa sola: trovare speranza. Quindi quel tipo di atteggiamento, del sapere che ce la farai, del sapere di che cosa vuoi, dell'avere un'intenzione pulita, chiara, di avere un certo tipo di energie che ti permette di andare avanti e continuare a spingere anche quando ti sembra la salita troppo ripida. Ecco, quel tipo di atteggiamento è ciò che fa la differenza, ciò che fa tutta la differenza. E la scienza sta studiando questa cosa da molto tempo. Ora, questo non importa se avviene nella medicina, se avviene nei traumi, se avviene nei conflitti, se avviene nei fallimenti, non importa, perché il nostro inconscio lo percepisce comunque come un qualcosa di problematico da affrontare. E per affrontare qualcosa, amico mio, devi avere un buon mindset, devi avere una buona attitudine alla risoluzione. Come si procura il mindset, l'attitudine, l'atteggiamento, come si procura una buona intenzione? Beh, quello è un altro paio di maniche, quello fa parte del mio lavoro. Se non sai come fare, contattami perché ho veramente tante soluzioni per questo. Ma il video di oggi ti dovrebbe far capire che ogni cosa che affronti, può essere per esempio l'esame per prendere la patente nautica, oppure comprare un mazzo di fiori e andare da quella ragazza che ti piace tanto e dirgli che davvero vorresti invitarla a cena, oppure entrare nell'ufficio del tuo datore di lavoro e dire: senti un po', amico mio, sono 5 anni che io lavoro sodo e mi merito un aumento. Ecco, non importa che sia per forza un trauma gigantesco della tua vita, ogni volta che devi affrontare un percorso di evoluzione anche e non ti senti proprio all'altezza, quell'atteggiamento che tu hai determina il 90% della tua riuscita. Ecco perché tante volte i coach, i counselor, gli ipnotherapist, i PNListi, tutti quelli che hanno a che fare con la relazione d'aiuto, con i lavori che hanno a che fare con l'aiutarti a portarti da un punto A a un punto B, puntano costantemente ad avere un buon mindset.
ad avere un buon atteggiamento alla vita, avere un'intenzione pulita, avere un'attitudine che ti permetta di fare il prossimo passo avanti per ottenere davvero il tuo risultato. E per ottenere il tuo risultato ci sono tante strade. Una delle strade che ti consiglio è di contattarmi. Se c'è un momento nella tua vita in cui ti senti un po' perso, che senti che non sei libero di manifestare veramente te stesso, che senti che c'è qualcosa che ti blocca, una resistenza interna, una relazione che ti impedisce davvero di essere libero o libera, allora contattami. Puoi chiedermi una chiamata gratuita di 30 minuti, ti spiegherò tutto per filo e per segno, come lavoro e perché lavoro in un certo modo. Sono molto onesto con le persone che si impegnano per realizzare un futuro migliore. E vuoi sapere perché per me è importante? Ti ricordo la stessa cosa che ti ho detto all'inizio del video. Il mio primo valore è la libertà e quando tu cominci davvero ad essere libero, cominci davvero a funzionare bene, e allora amico mio o amica mia, questo crea un'onda pazzesca dentro la tua famiglia, nella compagnia dei tuoi amici, nella famiglia di origine, ma anche nella famiglia insieme ai tuoi figli, insieme ai tuoi nipoti. Se tu stai bene, il mondo sta meglio. Quindi io dico sempre, è un onere nostro, è un dovere nostro stare bene. Se però non ci riesci e vuoi qualcuno che ti dia una mano con strategie, con strumenti, e allora contattami, carusocolzi.com, oppure mi trovi sui social, digita Caruso Colzi oppure Ipnosi Naturale e mi trovi. Io ti auguro buona serata e mi auguro di averti dato parte delle chiavi di accesso per il tuo futuro magnifico. Ricordati, abbi un buon atteggiamento, un buon mindset, una buona intenzione pulita e chiara nella tua vita e vedrai che le cose andranno molto meglio. Da Caruso Colzi è tutto. Ciao!